C'è un posto in cui le nuvole si fermano a guardare. Dove non esiste il confine tra i colori della natura e quelli dipinti. Una città dove le mani toccano la storia. Dove i sapori della terra raccontano la tradizione. Sulle ali di un vento che profuma di buoni ricordi. Città della Pieve. La tua prossima esperienza.